Dopo una lunga attesa, finalmente hanno aperto il portale per la richiesta del bonus trasporti. Cosa fondamentale è che per fare la richiesta del bonus trasporti bisogna collegarsi al Ministero delle Politiche Sociali e scegliere bonus trasporti. Al suo interno si potrà accedere solo con lo SPID o la carta d'identità elettronica e al suo interno si può consultare un catalogo di tutti i gestori che possono fornire i vari servizi degli abbonamenti mensili oppure annuali. Mi raccomando, controllatelo, sono tantissimi ovviamente e sarà necessario per poi prenotare oppure caricare il pagamento dell'abbonamento e ricevere il contributo che è previsto dalla norma che abbiamo già visto. Un saluto.